Sì, I'm on it, video, YouTube, lo mettiamo sul YouTube. Ci saranno dei cuocchi che spaventeranno di annuncare la madre? Senza la faccia di lei. Non pare di fare la faccia. Per spaventare tutti i visitatori. C'è una cosa. Sì, facciamo un film di questo. Facciamo un film di questo. Facciamo un film di questo. Fai così, tieni. Con visto, fai così. Prendi. Così, così. Molto chiaro. Ah, molto chiaro. Guarda che faccio fare altro. Sì, questo è un speciale più coriore. Sì. Devi interessare questo o quello. Gira il dito. La mano fai così, guarda. Così. Così. Così, bravo. Bravo. Tira. Ok. Altro. Tira, tira, tira. Tira. Alto, alto, così, meno. Alto. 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 Bravo. Bravo. Eh, pianino, un attimo, un attimo. traditionalista... Si, in strada, perché fai così, più... Stixi, ogni generazione si cambia, Grazie a tutti.